su Sinnico, buonasera a tutti, come noi concentriamo sulla poesia e sulla musica e tentiamo di passare un zero sileno e bello. Io vi saluto e passo subito il microfono a Mario che siamo già in tempo. No, a Rosa che hai saluto. Stato Mario a fare questa presentazione. Quindi io ti saluto, ti ringrazio per il ricevuto in questa ida e auguro un buon divertimento e come sta sempre ad essere una dia pragerosa a intendere saughe di tutta la Sardegna o sti Cargeghe. Grazie. Buonasera a tutti e benvenuti a Carseghe, al suo primo concorso di poesia in Basalta. Carseghe è una isla mera gentile e ospitale, una isla di 600 abitanti, minore, però è mera ricca di bellezza naturale, siti archeologici, Ortegliana, Nuraghes e un camino di epoca romana. E noi per questa serata ringraziamo tutta l'amministrazione del suo comune di Carseghe e suo sindaco che è a manca mia Antonio Ruglio, che nei tempi fa che non fu invito di Nostra Signora de Contra, una gheia campestre che si nome, e mi sono rionato di questo progetto che alla Simbolo gioca da denanti in Sardegna e non si è promesso, ma l'ho fatto fare in Carseghe e quindi pubblicamente lo ringrazio che ci è stato dell'aula. Grazie Mario per le belle parole che hai speso, grazie a tutti voi, a nome mio e dell'amministrazione comunale un benvenuti. È importante la giornata di oggi per diverse ragioni, perché comunque quello che porta avanti l'associazione alla Simbolo è davvero un'attività di rilevante importanza, quindi un'attività di divulgazione nei diversi paesi dell'isola, e oggi abbiamo la fortuna di ospitarlo noi, della nostra lingua che tutti sapete ha attraversato, sta attraversando come dire, delle crisi, essendo un essere vivente. Però a questo c'è una grande risposta e da un punto di vista normativo, come ben sapete, ci sono progetti politici, normativi mirati alla salvaguardia e allo sviluppo di questa lingua, ma altrettanto importante è quello che fanno le associazioni come alla Simbolo, perché la conferma dell'importanza di quello che sta facendo Mario De Montis in prima persona, in maniera disinteressata, solo per amore verso il sardo, è confermato dalla vostra partecipazione e presenza. 30 iscrizioni di poeti giunti da ogni parte dell'isola. Abbiamo il piacere anche di avere con noi il coro di Cargeghe, diretto dal maestro Alessandro Vozzo, un'altra competenza, un'altra persona che sta mettendo a disposizione della comunità la propria competenza, professionalità. C'è bisogno di voi, Mario, per portare avanti la nostra bella lingua. Il patrimonio storico, culturale passa dalla lingua, passa attraverso la lingua. Senza la lingua non potremmo conoscere dei versi poetici di Raimondo Piras, di Paolo Mossa, non potremmo conoscere banalmente un toponimo dell'agro di Cargeghe, perché i nostri toponimi, molti, sono in lingua sarda. Il sardo è, come ben sapete, un segnale forte di identità e noi stiamo rispondendo bene. È una forma di resistenza, almeno per quanto mi riguarda. Io ho subito, sono nato in un periodo storico in cui c'è stata un'interruzione intergenerazionale della trasmissione del sardo. Quasi c'era, sapete tutti, come dire, lo diciamo pure, la vergogna di insegnare ai figli il sardo. Io ho
sono appeso al filo della conoscenza dei nonni, perché ho avuto la possibilità di avere dei nonni che parlavano correntemente il sardo e con loro ho appreso il sardo, ho parlato il sardo e questo spirito di conservazione mi ha, diciamo così, animato un po' poi per tutta la vita, quindi ogni manifestazione culturale, poetica, musicale che parla il sardo è per me motivo di fascinazione. Io parlo l'italiano ma capisco bene il sardo e con chi mi dà la possibilità riesco a mio agio, con chi mi fa sentire a mio agio riesco anche a parlarlo. Grazie di nuovo, grazie per questo incontro, per la disponibilità che avete dato all'amministrazione comunale e alla comunità, grazie a tutti gli artisti e l'augurio e l'auspicio è che tutti i paesi della Sardegna vi ospitino per la passione e per il lavoro proficuo e intenso che svolgete per la conservazione della lingua. Grazie Mario, grazie. Grazie Antonio Lugli. Antonio Lugli fa parte pure del suo coro, e come vogliamo Alessandro, che normalmente su San Benato mai che carenare che cosa. Buonasera, grazie per essere intervenuti. Oggi è la prima uscita ufficiale del coro di Cargega che si è costituito di recente. Abbiamo alle spalle 3 settimane di attività, quindi è un coro ancora acerbo, è in formazione, però ci sono delle ottime potenzialità, ve lo dimostreremo. Speriamo che sia di buon auspicio per tutti, soprattutto per noi. Facciamo dono delle nostre capacità a voi ospiti e alla nostra cittadinanza. Con un brano introdurremo questo concorso di poesia con una bellissima poesia di Tonino Puttu su Le sue storie. Speriamo che sia di vostro gradimento e buon proseguimento, grazie. Su pensamento mi picado
grazie a Sicoro, grazie al suo direttore Alessandro Pozzo. Noi gli auguriamo di fare una lunga carriera, poi vedete che hanno cantato pure con suo Papa Francisco, con Anima. Sono andato da San Vaticano a cantare con questo Piazza Lunare, vero? Qualche mese prima di morte. Bene, noi potremmo ringraziare e ci auguriamo di fare una bella carriera come decoro di Sardegna. Grazie. Un applauso. Oggi abbiamo a Rossano Bambini, paese di scuola, che non canta un'altra cantone. Per istante, come un aro magari a capputo dei no, che si può porre pure a quattro fila di cadrea, che accontentiamo su che sono in pezzo. Ad un anno lo che mi fa che fuori, però su tempo andato di no, tanto siamo dentro. Allora, giusto una parolina per capirci. Io canto delle cover e questa canzone in sardo è dedicata a tutti i nostri figli. Un giorno un'amica cantante che in questa sala, senza fare nomi, col marito mi dissero che avevano una figlia che vive fuori, eccetera, eccetera. Mi aveva un po' colpito, infatti potrebbe essere una sorpresa. E addirittura ho deciso, dico facciamo questa piccola cover dedicata ai figli di tutti, ok? Intitolato Fizzamento. Prova. A musa fa che brulla s'asue che lo serrano entre una pose ma promettino de lo liberare si nos azudas todos a volar. Vamos a poner acorde carias e muriquesa e fozas quento e rosas en sarventanas en sordesa y ana. Vamos a facere una festa manna.
senza microfono, lo sai. Bene, cominciamo con questa gara poetica e devo sapere la rosa. Tanto come cominciamo con questa poesia, come te vedo sempre, siamo tra parte dei posati del dischetto come funziona, serviamo da gruppo de che o un dipende dai poeti, da voi ogni tanto vedo una pausa con musica su manco, Sandy Kraus Luca de Bruso. Quindi su poeta che deve venire da recitare con un ritmo è Pinuccio Secchi. Pinuccio Secchi venite da Portudurre, giusto? Su male de mera de noso este che zocchiale no, non io, è Pinuccio che è andato a prendere gli occhiali. Mi sono ritirato. No. Prego, Buonasera a tutti, io vengo da Porto Torres e recito e scrivo poesie e recito in dialetto sassarese, che penso che possa essere annoverato anche nei vari dialetti che compongono la lingua sacra, credo. E speriamo che capiscano tutti. E l'argomento è purtroppo è un argomento tristemente attuale, cioè tempo di guerra. Tutto è arruinante, l'umanità è egoista, tutta la natura è un bel tradita, la gente, dalle potenti psichita, di grazia simile mai se n'era vista. Pochi potenti hanno in mano la sorsi di gente che pretende di passare. L'anima sono distruggendo i zedai, lo bien per poco va a sotterrare i mosci. Lo pesce umano si mangia lo minore pure quando è il techo e non fa più fame. Tanto sangue sono i parenti che sai, e non senti sono morenti in un terrore. Si varia che la base è raccontata da un vent'anni non vera abituamento, non erano i motivi di lamento, ma in un modo la guerra è framinata. In questa terra, in quello grigio è nato, immurato in rose, va a predicare l'amore, nazioni senza base, nemiche e traditori, da sempre i sangue innocenti hanno iniettato. Che a farselo male non cade mai in terra, e con una forza si minaccia distruzione. Cuore di preda sono distruggendo le nazioni, la mano armata si minaccia guerra. Disrazio chi la mossi non ha importanza. Dugna lì, vedi il sangue in terra, non finì mai la prepotenza e l'arroganza, non imposta sempre di enti e sottoterra. Battuti di guerre combattute in terra, tanta gente, un grigio e un bel brighenti, pari strazio, che il mondo è succedenti, che fine adesso lo rumore della guerra. Domandemmo alla mamma di Ruzzero, lo basono, ma che sono gran peccato, mossi e lamento, avevamo sciuparato, tutto nel farelli che non pare vero. Grazie. Pinuccio, non è solo questione di occhiali, se non è questione di memoria. Come tocca a De Cartelli, a Franca Borrai. Ogni volta si dimenticava di sondeggiare a suo primo che prega sempre di sondeggiare sa testa. Questa è una cosa che non si correggeva mai. Prego Franca.
buonasera Cargeghe. Io mi chiamo Franca Burrai e stasera in veste anche di poetessa, diciamo, perché sono autrice e cantautrice, e stasera mi hanno chiesto se potevo portare un testo mio che racconta le vicissitudini di una coppia che poi si sono separati, quindi contro la violenza sulla donna, che purtroppo è un tema attualissimo e tristissimo. Adios. Custodie che sta freschenne, che indonate lo disizio, su disizio chi derisi, chi mi rivela su manzano, caso emina e mi ballo, canto a tie, sul pensamento mio. È vero che hanno chi io l'ho giurato a Deus di tornare a domo mea e dedicarle sempre bene e dimenticare questa spena de dolore e lacrimas che mi pesano in su coro, che io solo poesias in vez de esa tirannia, ne giuramentos ne auras, liberar como soy yo esa mente e esa anima. Oggi sono io e sta nera dai mene, quasi solo curva mea. Questo tempo de galera, prigioniera de esos pecados tuos, de esa volontà de mea e tua, quasi solo a lo pensare, canto tempo scolato male, mattinaro solo adios, che io solo poesias, in vez de esa tirannia, ne giuramentos e ne aulas, e desarmalas a paraulas. Libera soy io, esa mente e esa anima, oggi soy io, e ti narro solo adios. Grazie. Grazie Franca, adesso recuperiamo anche il tuo attestato, Franca. Grazie. Comodo da Gabino Mura de Ossi. Gabino, prima la giuria ma battio in scoppiata quindi le pesi. No, che Gabino. Buonasera a tutti. A così Gabino ti Che numero è? Questa poesia si è letturata cesariale. Al rivale cesariale, italiano del rivestimento, per persone geniali che hanno buon comportamento. Sono stato gente viega, generosa, sia in guardiano da Terra, da San Marino, da Castellas e Montagnina. Da Cavesuso a Cavaglioso, da Tata e a Caglia, da Nuova Mara, si è tolta libertà. Tolta la gente continente e straniera, sia bene trattata e congeniale da ogni maniera. E soffrire sulla stessa tempo, sia rispettoso del soldato deciso a noi tanto cara, con notte su pianeta, con la bellezza della natura. Il taglione latta per andare al mare, a nadare e tentare di acciappare le visaglie che si possono innamorare. È come una moneta che deve urare. Chi tutto si portano a divertire, vanno a minore e si sa ottentrea, e sa valera e cortera. La sacosta di Los Angeles, la sacosta smeraldina, vinta sa riviera e corallina, e la sacosta paradiso con un adioso e un sorriso. Grazie. Come tocca dare a Pierino De Vita de Godrongiano. Via. Buonasera a tutti. Tanto ti ha fatto una video con Cargeghe, Sabella e Frugodoso, che ha organizzato il primo concorso di Salta Poesia. Tanto mi ricorda, per questo evento mancare non poteva e Sabella Ida lo potesse ringraziare. A mente di danno,
entregó a restare amigos veros y sinceros, y no es que tenía. Su teso del monte, saída estombrada, con rocca che vale da mano scolpita, a punta e ad arco su quello qualche sfida, ed aiava cristallina friscata, de puntanos intorno nell'ingriata, de buinos anticos, ma primo scopo, farina prosopane, teia nell'ozzidomo, ma questa spantose storia dimenticata. Tripagliato pro annos in oche il cappierino, passato in oche una meravigliosa vestinia, tornare un suo tempo, di animo che ria, amica so serras, pulinas e so mastinos. E amico in non manca, chitarrista puro, vantate Sardegna nostra de sicuro. Pierino vos ringrazia del vostro ospitalità, comuni alla simbolo, su grazie a settare. Grazie. La bionda signora Sandra di Bernardino. Si sente, sì. Ringrazio tutti per l'invito, soprattutto Mario che è sempre cortese ed è un piacere, lo ripeto, passare una serata con loro perché sono sempre molto bravi e sanno organizzare veramente delle serate carine, anche se non è a volte non è un concorso di poesia, è sempre un piacere stare con voi. Sì, allora dove c'è poesia? Va bene il concorso, sapete benissimo come noi strutturiamo il No, ma va benissimo, infatti. L'importante è incontrarsi. Lo spirito di partecipazione è anche quello, non è tanto il fatto di vado, devo fare il concorso, devo vincere, no, è lo stare anche insieme e quindi passare poche ore chiacchierare. Certo, però siete per da ricordare Sandra che deve questionare in sardo, anche non lo sappiamo. Vieni di nuovo male, comunque ci provo. Il titolo della poesia è A Samore non isaccanza. A Samore non è sconcesso cherrere, aere o tenere, ma è d'amore ilario e sicuro non pedo che in l'aere soffro e gaia non tenere pari se ne vedo. E su chi bramo de pruso de sa vida mia, emmo che lontano, ma de sero salendo. Su sottoccheddo io, su carigno levio, e sosfedo suos, chi che ogan sanneo, ammassedendo su dolo, chi si budile e lagrimas, che floridi, ma ladino solo un tizzo solo. Chisetto, pronto tornare a vita. Grazie. Grazie Sandra. Come tocca a Alessandra Sorcinelli e già da poco si intende, però mi pare che non che sia Alessandra, non devo arrivando, quindi Mario Capriolo De Villa Cidro, giusto? Dunque, saluti a tutti e me la piacere di essere noi che pare con molta compagnia. Come te da no, variamo su. Dunque, se sono due tempi su legge, di tristura, di guerra, di morte, e compagnia per me tanti. Noi ci potevo fare vago, che nessuna cosa in terra e basta. E dunque se Dio obbediva a noi, non può portare tristura, ne teniamo già in abbondanza. E prova a leggere una poesia di Alirconi. Provo.
Flores de Garaganzo, poitta Deo seu tonto, chi doiesti merda in terra, Deo mi scanso. Flori di limoni, tu e pure tenis a ragioni. Flori di arancio, in quinta gattiti, nes terras de banjo. Flori di travullo, ma minci, se si vighetto, popullo. Flori di gavello, tu non devi pensare di essere un bruso bello. Florio via, e aver risolto o di verde si sabia. Flori di vigo, ed uscito ogni amico. Flori di vigo morisca, vai a pisciare a solo de sisca. Flore verdigiano, non è bello né a Merì né a Meggiano. Flori di rosas, ci pure manti. Flori di rosas, ci pure manti donà una bella. Scusami un attimo. Smetti di pensare che hai scritto ai cimani con dubbi di atteso. Invece non dubbi di atteso, dopo tu devi accanto. Flori di rosas, oi pure manti donà un bello basi non sa me a sposa. Flori de murta, tutto la savia di tanti scuta. Flori de mavoni, se s'accanta de misegai un ugaloni. Flori di vistianga, in chi t'attacchi ti commenti su quadro a sa stanga. Flori de venugo, quando bisa a me, poni di ingenugo. Flori di diria, in chi dioni ti rumosso de quadro a sa lilia. E per l'acabare auguramos che nos todos custos flores non si vengan mai errores. Saludos a tutti. E come belli a recitare è Marcella Bandino, che Ciniscola. Buonasera a tutti, sono onorata e felice di partecipare a questa serata. Di conseguenza mi collego su che essere stato nato prima questa associazione e sicuramente considero che è meta importante questa associazione. Mi sono posta a parte di chi partecipa. E si intitola Pensamentos. Questa associazione è un concorso ideato che poetas e artistas paisanos amantioso de ideales e tradiciones que en diversos faedos isolanos. Gente que dai boche a che boche non tenete, valore perditos y sostempos, o amentor volatos y sorventos, sardor, fiero de nascita, ricor de cultura e folklore, bramosos que in vero sentimentos, unitor de esos matessi intendimentos, amigos, conoscentes e lontanos, humile de ánimo uno e genuino. Lassan escritos, poesias e commentos, inspirator de sisoro pensamentos. Ognuno que sus propios conceptos, críticos, fantasiosos o directos, amentor de desigos o afannos, uninde cantos, sonos e ballos. Sus argumentos non hanno a mancare, per dare lustro a sa nostra identità, che in torto oreglione confrontare, prosa l'imbasar da valutare. Su mundo dell'opposisoro, tramandatosi su tempus che tesoro, bocche, stenore, socorro, arziande esa bandera, desorbator moros. Grazie. Grazie Marcella. Comode Orosei, Giannicola Basile. Il centro che recita questa poesia Giannicola, Pinuccio e Rosaria si approntai, si capito tocca da cos'altro.
buonasera da Orosei. Una poesia dedicata a Santa Maria del Mare, che si festeggia l'ultima domenica di maggio. A Santa Maria e Mare, a te Santa Maria e Mare, dedico questa poesia scritta, da essa mente e su cuore viene dritta, chi pro devozione venga a pregare. Supera di questa collina imminente, viene in tutto a te visitare, gente di ogni luogo a implorare, proso che sono afflittos e dolente. Sei protettora del suo navigante, in su mare impetuoso, in sala tua Anna riposo, minza soscrivenini a pede camminante. Santa Maria, protene a po' devozione, casese un porto sicuro. A lui che Dio e a sicuro, dai-nos a tutto la protezione. Ite bella la processione fiorida, su Iovia a carro e a pede, gente de grande vede, sa domenica in barca tutta unita, sa gente a migliaia schierata, so che han fatto la presenza, de ogni luogo appartenenza, proprio sul passaggio de Maria venerata, con fraternitas e costumer di ogni colore e volontarios pro coordinare, de vario genere pro azzudare, pro tirennere a tie sonore, a s'arrivo de sa campana e sonande, pro annunziare che Maria sta arrivata, a sa cresia, domo sua estimata, e sospridere già la sono predicande, in sa missa sa piazza è spiena, che in su coro abbia a cantare, sor devotos che in fede a pregare, pro Santa Maria e Mare Savena, nos imploramos a Maria Santa, pro teneremos o conforto, in sala tu sei santa, famada e supporto, de proteggere sa gente tutto canta, a Savine de sa funzione religiosa, sosprides andatos a benedizione, de intercedere in noi sa protezione, de Santa Maria e Mare ardizzosa, come può andare su via in civile, a so che aspetta io per suo panino, de insalata, del mare genuino, che imbino nieddu e cortesia gentile. Una cosa però la connotata, che non fini tutto ascoltando il missa, gente, in fila po sul purpo vista promessa, de s'accaparrare sul posto e saleada, già ber sul forco po sa vesta, pro ballare e divertire, a ballutunno tutto riunire, finza sa tardo a chi vi resta. Salute a Don Zivario Comitato, che hanno azzuato sa preparazione. Auguri a chi ha vinto l'estrazione, può serrare bellezza sul buon risultato. Come sono arrivata a sta serrata, onorando a Santa Maria Miracolosa, di fronte a sua madre serdizzosa, protettora del suo navigante stu immacolata. Vos saluta Gian Nicola, caso è contento, de Basile vos auguria da tutto San Moschento. Grazie Gian Nicola. Tanto come avevo una pausa in musica, quindi Rosaria e Pinuccio, che vi ho siete divertiti sempre. Allora, questa è una canzone di Franca Pinna, Sardinia Amada. Sardinia amada,
Surranto il sino, provami i dolori, se su giardino che ti mancano i sfiori, e di bevuto tanto figlio tu teni lontano, e Stefano destino per fardo, destino desardo, i bolli torrai. Sardegna amata, amata e coro, pruse sprovata e brusta d'oro, in terra allena ti penso e brangio, casardo strangio, io destinao. Sardegna amata, amata e coro, sa vita olata, ti intrego e imploro, in cui insidia, obrenta e coro, siam te ristoro, sa vita mia. Chi a tu insidia, obrenta e oro, siam te ristoro, sa vita mia. Questa è una canzone d'amore, è una lettera che scrive alla sua amata, perché lui è lontano, perciò tutti i pensieri che gli vengono in mente ne racconta lui. Bella, talmente
Grazie a Rosaria Sanna e Pinuccio Secchi, un applauso. Tornamos a cominciare con la gara di sei poesie e convido a recitare a Giovanna Sannai. Prego Giovanna. Buonasera a tutti. Rendo gracias a Vida de Garzaque por su hospitalidad. Grazie de coro. La poesia che volevo stasera l'ha scritta quando isa di scuola media. Questa poesia è legata ad un incontro di fantasia che ha potento che in un alieno che spera io che poteva bene la sua terra o che evocare il male del suo mondo, mascamente la guerra. Ipo pizzinetta tenivo bendigato e la fantasia mea corriata. Questa poesia l'ho scritta in italiano, la può tradurre di salto. Istranzo e chelo, di una notte nieta e senza luna, quando una luce che ruga dal chelo. Ma Curzio bello, non mi paria vero, e ti sisetta fantasia, e ti s'alieno. Animoso, che stranza in terranzena, mi dimandata, può piacere, posso entrare? Cu dovrate di chelo ancestrale, su coro mio m'ha aperto in verità. Tremendisi che camba iunque a bocca lena, mi pettiti uno canzichello e pane. Sabramusia in coro mio alla zuare, li davo onzi bene a maticare. Commente poto sprecare questo sentimento, può un essere che bene da lontano, non è sineso né manco africano, ma t'abbranzato, ha stretto massamano. Ti rendo grazia dell'ospitalità, una pregatoria ti devo consegnare. Un canto, un inno, un'esperanza, posa amore, pace e concordanza. Non fa carguerra su diverso. Il frate tuo, il frate mio, siamo tutti hijos de Deus. De su babbo umano siamo in canto, cantando oggi uno sul proprio canto. Non pote pare vero a raccontare, de questo alieno mi pote innamorare. Un vaso, un viso, un adioso, per questo incontro, per me meraviglioso. Tenio bendigano. Grazie Giovanna. Come convido a recitare a Francesco Gambigano. Prego Francesco. Saluto a tutti, buonasera. Ringrazio a Mario come te sempre, a Rosa e a Dolores che mi invitano a venire a questa rassegna, mi va che solo via vedere. E sto momento fino a proprio uscire dal suo lavoro, tanto non possiamo solo a lavorare, non possiamo lavorare. In questa sottata, secondo me non che si può imbecille, che in certe persone sono giovani, ma poi in questo nostro siamo in mezzo. Fino a che per 62 anni, me la sento e grazie a Dio lo vado e non stiamo, me la sento. Però siamo in mezzo, la verità è scusa. Tanto non era che finimmo, poi non facciamo 2, 3 battute di ore di lavoro, il pastore, il campagnolo si scusa la vita nostra. Ma
gracias a Dio non lo temimos, anzi probabilmente sei stato primo, la domenica stiamo immolato, noi stiamo a voi, non a tappare la conca. E infatti questo succede che ma se in questo tempo desistivo, siamo sul ballato, robacco con lì, che uno lì, e invece questo che uno lì con una macca. E mi imbolo questo fino a ora, salvolta su serio, questa vedendo a tutt'ue, vado uno patente davanti a me e mi passa l'animale, scusone, mi sta vedendo la stella, lo stello, e insomma mica passa su serio. E poi nos pone a pensar, nos pone que estamos embolados, estamos pensando esas cosas pasadas, cosas antigas, abbiamo la sacar de cazadores e estás a vedendo. Insomma, solo eso le credo. Scusa, ma è scritto in questa rotta più o meno queste cose che posso apponare. Ammento sì. Ammentos e esperas. Canto baixan sos anos desa vida, aberto a calaxos sos ammentos, a moderinas que en monumentos mi torra dan nudum de ferida. Mancaresia des arcano gosida, su sentido mi dà comandamentos, que insamente vague de padrón, in su tempus que sia malo o buono. Canda io appena 20 annos, lasciato a povinna e paperi, teraccomi sovatti nutieri, in un guile pastore mannos, tanto comincian sus primos alfannos de una vida colada feriferi, cusa visa tratte sa caminera, chi senza sorraito desespera. Desde Sant'Anno ne a Povius, mi pare delle a il 29, magandomi in deveso a luoe, de su corpo il mio fatto abuso, trassas in mente la sponzo in uso, calosò in forza in buono dai manzano a sero ambulente, mi pare de se sai la giovente. Su sero mi sezza sulle crio, sutta di un eliche maestoso, mentre mi gozo s'umile riposo, accogitando a cui figlio mio, un uviotte di mandas, tutto arreo, mi fa che de impitu spantoso, mi dimanda de saseras antigas, usanzias con tierras e fadigas. Su sole, in su velo risplendente, lumino a chirro a sacadura, in s'orizzonte a notos hermosura, de lucio chi vare fuoco ardente, che in sa luna carata luente, bianca nida, candida e pura, da ende lugore a cara piena, a su niellore in sa notte amena. Intendo duos canes agli annitos, in mezzo a malesa e sovadente, uno col cravo stuppa da valente, a traescende in baldes e in litos, due fusiles che lo miran dritos, lasciano andare di un bubottente, a sa bestia non lasciano a scampo, rueda a terra come un tesulampo. Orrio de modine in s'intragna intendo de sentidos profundos, mi torran a mente vagabundos, penseris antigos in pompa magna, tanto mi rende tutto sa campagna, ma mento sos passatos giucundos, legando tutto canto so arre, tutto cantas arreu, seguio sa strata del babbo mio. Luego sos ammentos con panzia, mi vaguen in soseros istedados, in solvidu, de sos tempos passados, tanto escrio musas in poesia, metal versos puro a mamma mia, los appo in calascio conservados, legando cantaia da ninna a namma, che ficussa si spera di un manna. Como convido a recitare a Carmelo Caria, prego. De Aundienza, de Saliguera, e fatto a Ligareso, però fatto uno su Logudore
però si riferisce ai giovani, a quelli che se ne vanno di giovani e a tutte le difficoltà che hanno questi giovani quando se ne vanno. Vedete se riuscite a convenire con me da quello che dico. La poesia si intitola Esinde andana. E sinde andana, so giovanes, sinde andana a costruire il suo proprio destino. Gai, come abbiamo fatto noi, e si perdene in sa scarrella del suo mondo. Tu ti pensas che subito si olvidan del suo cammino de sa recuida, ma issos l'hanno lasciato solamente in una zona del suo coro, insapito de tornare un die battinde a noi, bezzos, disillusos, mai speranziosos, sas coronas de sos triunfos y sor. Proite fieros de isos los incensamos e laudamos. Ovuro nos batten esas ánimas feridas y solo, proite nois volas curamos. E torran a gai, comente nois purus hemos torrados a sos refugios nostros, a sa nostra pinnetta, a sa vida nostra. I noi fidi su punto de partenza nostro, i noi totus querimos torrare, pro nos congiungere con sas nostras reginas. Grazie. Grazie Carmelo. Como convido a recitare a Don Tonio Sau. Prego Don. Deo ha partito un pensamento libero intitolato Duas Mamas. Dai questo libro un avvocato la poesia che leggo stasera. Su 240 poesie della Nostra Signora. Sia dese unis in vita mia, in itteri sei un stato di viuso 24 anni, Nostra Signora su Gaimino, e poi paritas Nostra Signora, Nostra Signora è come una femmina, di ogni colore, e apparicare. E poi vi sono questi a mamma mia, un'altra barantina che invanta così. Sul libro da partire una ventina, se qualcuno mi chiede da aiutare a pagare. Come può leggere la poesia? La poesia che ho fatto a Se Unis in su 2024 e ho pensato che tutto sai bidasa non conoscevo ancora Nostra Signora de Contra in nome, ma sapete proprio tu non pertenenza a podato due versighetto sopra Nostra Signora de Contra. Sono sempre stata Maria in ogni ida, vicino a ida mia, intendete come canta abitata di Nostra Signora. Nascese due mamma Nazarena e sus fitos ti vaghe corona. De tutto noi sese mamma ona, via vita due dorras più spiena, più serena. Da me logo viga da sughero, su cantico che onora da Maria, puite in terra solo issa e via ha dato a Deus virginale rezzelo. Sos cremulesos da imponente tide na besida e da insoro, su devoto cremuloso coro ti invoca da confine ardente. Falende da esorre, borutesos, abbaida na zazea des eunis,
Tue ogni coro in soro unis, a ti vedere gracias protesos. I tresos a tres voces in via, ammiran in sagheglia tua bella, vidi di vaga sentinella, cantan tutto, amabile Maria. Finza in Banari, in Sadde e Cea, in Bonorva, patrona venerata, in Cosuine e Scala chiamata, in Runaghe, provessude, se sprea. In Bunnanaro, in su Monte Arana, vaga in festa lo sudono schimento, de duraiva il vigore e spuntento, de di chiamare de Gabuabas mamma, e provenire in Mores e svenerata, in custa bella edda e su campanile, Maria nascente, ogni voghile, dette onoracche, l'ha sempre chiamata. E in su monasterio benedettino, tu eser de mi luogo a trona, sos devotos abbairan la ladrona e as imbratos su viso divino. Hoyos amorosos que esquidana, sos fidos meda a voltas distratos, da sos caminos de male atratos, que de gracias anima irguidana. Progrussos os tiesinos pigana, a seunis, pro bailare sos trattos de sa mama, e si invenuian es fattos, a li dare aiuto t'obbligana. E tue cuidadosa mama ona, prega su fideles in manos, dimandente canto damos pedido. Socorro nostro, rezzi benedito, perdono, e palana in sos cavanos, lágrimas dono de celeste trona, che perdona ad ogni peccatore, che a te recurre con amore e ogni vedito agatta a favore. Talmente con amore sostiesinos, vivende a Maria più vicinos. E mi inchino a de contra Maria pro pregare patrona de Garzeghesa Zenia, Papa Giunto. Grazie Don Salo. Come convido a recitare a Sandra Paddeu. Prego Sandra. Orani. Buonasera a tutti. Insomma, la simbolo, la sala che viene sparta del volandinato, siamo in mezzo, sto zero, una bella giuria, poeta connotos e poeta nuovo, sono si promene, e sono sempre contenta quando riesco a partecipare, non sempre. Ho scritto questa poesia che ho scritto, si intitola Antica Connessione. E l'ho scritta una di a giro in vita, a pubblico questa gardella già non va, manca anima. A 20 anni invece la piscina minore, questa gardella è sempre più viva già, e spiccava tutto bello via che il pane, già razzetti tutto il fora, che hanno tutto il fora, lo spizzino, scorrigliande, e invece è come la gente sto tu, serrata in domo, mi pare che in questo telefono, che sono collegato a connessione differente, no? A giro in sagarrella silenziosa, antica testimonza di una storia, in che mi tornare a sa memoria, su tempo schita allegra e chimentosa, ma arrimo e gaimamento cada cosa, che non si scusi buona che valdoria, mancari di granito di impredado, abbia su coro chi su vichinado. Sempre vestita a festa e profumata, del pane a sangue, surro, benedetto, che un giorno di godere aveva diritto, poi a sandata e crasa satorrata, ogni famiglia è sempre scossolata, secondo un rituale mai scritto, un idolo da esa vera connessione, l'arcano vilu della condivisione. I sposos che in tutta la parentella colavan frigonzosos e galanos, rutta una nube de flores e de granos, proprio un augurio andando a sa cappella,
su piatto li seccavan bonistella e a salirada una zocca de manos che in festa manna in tutto su cammino paria contento vinza su terreno gasi su spizzinello scurrigliande giucchian pintato in cara su sorriso giocando a tenetene a paradiso e stava anche su tazzo tramudande in cherte companzia bandidande vallentiosello sto di suriso che ne so spordiccone spunta su si divertiano a forza e di piuso sa connessione come è differente donzuno e sti sticchito in domo sua su pane lo cocchimus a sacua i sagarrella non sa topazente non si vide né sposo né parente che pischia sa tontarda e salua a strintor da una rete virtuale per inne in questa trappola mortale. Grazie Sandra. Come convido a recitare a Francesco Rosu. Prego Francesco. Francesco Nieni da Eurosei, Pasido del Baronia. Salute a todos. Pero yo esta vera no isco comente provare su contrario de esa situazione attuale a su che scritto io. Che io ho scritto cantor de sa natura, ma non è vero che sa natura non è cantante pruso, sa natura è spranghente. Donzi die che vediamo sos aereos che ranne acqua da mare a che morre sul fuoco di su monte. E non vediamo altro che ambulanze, le anne che gente a si spirale e non va più il dottore. E subestiamo le morine da questa malattia che non va più il veterinario che lo controlla. E carro funebre se le anne che gente a Camposanto. Io ho scritto cantor de sa natura. Chi si speranzia, chi torre in questi tempi. Las poesias mías son de balas, de fronte a esa natura que es potente, no la venner mai premiadas. La música que intona frecuente es libera, sincera, senza imbroglio, non è data a un prepotente. Non si registra sopra di un voglio, per la gustare poi qualche istante in comitivo la tenne de voglio. Deo, de sa natura su amante, quando tramonta su sole sa sera, per lo comprendere cantesta importante, mi sedo de su mare in si scogliera, ascolto senda e torre de sas ondas, intendo una poesia vera. Mi pesoreu da cusas rispondas, e sigo esquivato a tunurio, a trattos baixas e a trattos profundas, que zapa límpidas o murmurio, as orillas dan con armonía, as ánimo le apagan d'ogni brio. Ma prosigos interno via via, e das os ramos que move suento, intendo una per una poesia. Todos as musas sono in movimento, pare che mi racconten l'istoria sentimentale e triste in suo momento. Mi indeni tutto canto a sa memoria, a candidos a fauna e sa flora istanziale parte migratoria. Un atenuo canto intendo ancora,
en sos campos que pascan sos armentos, da su tramonto vina sa aurora. Creo sian mágicos momentos de quies que ha dormido en su pinneto e ha desmentigado os contentos. Estora me firmare in questo tretto, miros immenso e naro, quando mai si potete accattare un difetto in un incanto di uno paragai. Grazie. Grazie Francesco. Andiamo a Isangela Gasole. Prego Isangela. Isangela che no, ben dai bitti. No, dai Lula. Errore geografico. Va bene così. Buonasera a tutti. Allora, io ho scritto 2 righe per la nostra Sardegna, inerente agli incendi. Allora, che su coro ha framato da su disaccato, de questa terra, de questa sacra terra. Vabbè, la rilego una cosa. Perché non vedo bene, devo mettermi un po'. Allora, che su coro ha framato da su disaccato, de questa sacra terra, in crudeschenne, a marturizzu e saccarre via. Ha detto un vizio accelerato, prosamama e tutto ha separato. Semenanne ramo di dolo e fuoco accadato. Giunta su che increspato, arborese accarbonato, fuggire non potene a salvaste sa morte. Trista sumbrasa, in ere mordechesina, zisterrene a molla d'inverto, murmuranne che s'ultimo alento Zatito a sepulcro sosinnato, che s'amudina preta e su disterro. Ma tu, Sardigna, chi mama ser generosa, e donzi creatura nutris amorosa, su tasastro, esaurata corte, non tima sa chimera de sa mala sorte. Intro esinu, de bonaura tesiete, su concordo a tenore, de sa menu canto su spuzzonese, canno, arreanni, istana su sole, in sosi stabile arborese. Grazie Isangela. Dunque abbiamo Giannella Vacca. Prego. Chi arrivi dai viaggi. Buonasera a tutti, è ben agattato. Tanto io sono una serata, sono stata già presentata, per evidenzio mi presentato il pago a Samuta mia. Già il pago su cammino che ho fatto, però bene da Cazzega posso cantare. In salto perché sono rionare, mi scende che chi butta con pattato. Conto se canto con i musica mia, però non salutate, e salima mia. Io ringrazio prima di tutto a Mario per aver invitato questa serata, a tutta l'associazione, prodotto questa iniziativa chiana, demandata da Nanti, sa lingua nostra, sa tradizione, e non è pago, e non è facile nemmeno. Sa poesia che ha partito su Parizza Sottavas, la conosciuta Rai Guinness, a testimonianza dell'attaccamento di Appo d'Euro Sardegna, che è la mia e la nostra. Poi sicuramente sono vari piritose e criende, a poche fiduvaitate sottolisti che vengono a usare. Ve la fate intendere. Su mare di Sardegna è conosciuto, esettano la feria tutto l'anno, arrivano a Salestra e cosa fanno? Giù tende un triamala e suo sentito. E poi, dai suo scomprito che ha rezzito,
si canta un corso di piagere manu. Fentomano aera, su sole, sa natura, s'ammentano a festas, so ballo e sa cultura. Muda foresta si poden ammirare, avure di ozastru e nidos de astores. Mandras, truvada dai pastores, ponen sas campanas a sonare. Majaraniera si suban a segare e mutos antigos cantan sos tenores. Coltúmenes a multra e bella pisetas coloran sas carreras, un sonos de launetas. Montes fieros bardan sa tradizione arcana de sa terra e batton moros, ed essa mano piazzende de sus fogos connoccene impotente sabiglione. Pocrado che stumpan dai paione, l'assende sa sistigas un curso logos. Si storia nostra contan sus murales, s'arte, sa bellesa, sa limba e sonurales. Sa gigna lo bindada in continente, giughide borrezzozas e tazeris, murtas, seadas e sos scandaleris, ammentadevos l'assende culta gente, pane carasau, saltizza e abatlente, bosana convidare sos carderis. E a chiedole in soscorros, prosgoiu, di vaghi nufinza, sa megine sodio. Grazie Giannella. Un prossimo stacco musicale è di Gianna Melas, dunque la sua Brea Vicine, come convido a recitare a Francesco Mura. Va bene, buonasera e grazie a tutti. In tutto il giornale Schibatta ne ha scritto una poesia di amore. Con los amores que tuve non si riesce mai a fare bene, che siamo spizzinnosos e vergonzosos, però poi da mano non lo lamentamos come te. Una cosa bella anche esiste, ma può funzionare. A Mallena, l'estro sono, il manzano sono, mi buchini, e noi settano, a tronche passa sul serio sono, e se non colano. Ora sono a rifritere una vita, tammento bianca purpura, pessosa e satanca prolita, su solo in cara esamargura, affabile a grazia divina. Vera vera e de rara hermosura, lebbia cantante a filicordina, Deo a furia porta dudoso, firga zapinza vergonzoso e alleriao, appassionatavo e ancora amoroso, e non costuoso, mi sono illuminato. E che non mi scritti di narre, un spruggiata forte vento, belle caglie sprulugere, tocca dava tu giocò al chento. Essendo che lui è in pizzo bilico ti chiedi a azzurare. Tue candida che un vizzo ardasa mano ad azzurare. Canta bellezza in una mirata, ti video sopra favellare. Femmina canta a tapo di sizzata e a bisogno ma dimenticava. Ma se spesso in notte di steddoso penso a un vaso che non t'appodava. Mi torna sempre se busco di cheddoso, ma è solo un viso di amore e di passione. Grazie. Grazie Francesco. Abbiamo finito con la seconda parte dei poetese e di cui abbiamo a Gianna Melas che non canta da Bocattonese. Prova. Buonasera. Inizio con una canzone che ho scritto io in sardo, è la mia seconda canzone in sardo, quindi speriamo bene di ricordarla tutta. È dedicata a chi ama la libertà. Okay.
Grazie Gianna, l'emozione è sempre una cosa bella. Come dovrò cominciare con questa poesia, venite a recitare, si preparate Gabino Marmellata. Gabino. E ringrazio l'amministrazione comunale che ha aiutato a organizzare questo assozio alla Simbolo, nos ha dato l'opportunità di dare questo appoggio. È sempre una cosa importante e chi sa vita, sa paziente, chi ha sensibilità per questa cultura di essere basata. E fare piacere via a chi è
viene all'impreare. L'argomento della poesia mia stasera è un vago ipinoso, in sul senso che se ne vai da me ogni dia, ma il suo luogo sono più appropriato. Io mi limito e via a citare qualcosa che il suo titolo è Dudas de vide, fede, sta che Nosana imparato dal suo battesimo, che poi però con l'andare del suo tempo qualcuno è rotto in disaura e quindi ha checcato qualche appiglio può avere serenità. Questo in qualcuno ha rafforzato sapere altro sulla navellida il sudotto e un'altra parte le sono restato su dubbioso e la verità che diciamo non è questa nostra, dobbiamo solo al ripeto di chi non la pensa come noi. L'importante è che si lo raggiunga dal suo senso che se uno è rotto in disaura acciappa da un appiglio, uno conforto può passare la vita un vago in serenità. Questo a Dolomano capita da non sempre e non a tutto e mezzo gai, però quando capita da chi camus di non si attaccare a cacchiosa. Ecco, questa poesia mia ecco protagonato questo è un argomento impinoso che non ne tratta da mai nessuno, a sinforde soloso, opportuno, è giusto che sia gai. Dudas de vide in sa vita, che a Dolomano in sa vita può succedere di tutto. Si che cosa cresce e se viene convinto ripetabilissimo il suo penso. A basare sorprese si lascia in coro il trinto, crede in cacchiosa e buono senso. Sa vita dolorosa, crede in cacchiosa, serenità e tatti di incompenso. Pochi è dell'assato, resta su coro, prusa sossegato. Mi volto i soppannos de chievo di grascia a pelle do suo babbo con sua mamma. Se minore de anno resta sa con cabascia e il suo coro manca sappiama. E tanto de avvero ruesi in disiperu non ha attenzione se ne brama. Ti cambia sa vita e lascia coro e anima affliggita. Sa verità mia non è sa verità, inchizonata in un galaceto, ma solo che rettia tenne sa abilità un appiglio a gattare il minoretto. Aggiudo e continuo, in duda in suo cammino, come vonnere in pace su freddo. Isco che era compresa, che troppo manna io sa pretesa. De dubbio legato, sandala si separata, un impiano s'atterra in su monte. De su chi ha sbramato sa vita di l'imparata, ma lo a lubrincare senza monte. Il simmesso weekend sempre più soproende, ma non vedo ancora l'orizzonte. Se mi contento creo, su tempo come te mi ruleo. Argomento ipinoso, mezzo da non trattare, la sede ad ognuno in libertà. Io so fastidioso, rispetto il suo provare, può adattare questa serenità. D'ognuno per poi che uno già ho visto la sede ad ognuno facoltate. Dudas a parte camus, a suo mistero, tutto lo lasciamo.
passiamo da un altro Gavino, Arca, e controlliamo. Gavino, su noi di auto, approfitto e a volunare chi si chiede di credere a su tre concorso su Babbo di Gavino Arca, Nicola Arca, non lo deve andare noi, avete da io verso noi, ma da pochissimo tempo. E dunque approfittiamo che vuole partecipare a questo concorso da lunedì a 9. Grazie. Saluto a tutti e ben adattato, ovviamente si narra. Un ringraziamento a suo sindaco, a sua organizzazione comunale e alla simbolo naturalmente a suo sozioso e a tutti los che partecipano. Io questa poesia come è nato che sarà un altro Gavino, Marmellata, questa è una poesia particolare, questa per me, e bisogna proprio della narrare, l'ha scritta un poco tempo fa, e stasera la narro, l'ha scritta per un figlio mio, un figlio mio che non sta bene, e ha dato una vizzichetta l'anno passato, è tutto a posto, poi si è cominciato un po' a si intendere male, controllo, non lasciate, e gai, e tanto entra da sansia che sono familiare, cioè, basicamente i suoi genitori, in tutto. E io mi sono invocato a Gesù Cristo, ma poi fai dato come ti potevo fare dare in un amico sincero e l'ha ponato, l'ha spiegato il problema che io figlio mio e ha impegnato la vita mia in santo e sua produrrà in sé e sano. E grazie a Dio che sta andato tutto bene, e sta bene, però questa poesia ve la devo narrare e stasera ve la dedico e l'intendete tutto. Un babbo si impegna per il suo figlio. Dio sovrano, giusto e buono, sos doloso umano, tu comprendes, a mano giuntas, ti invoco perdono. Tu e verità a tutto rendes, ascolta quest'opera lastimosa, sul figlio di un babbo non difendes. Sa mano santa e miracolosa, stendela sempre, per chi ha de figli speranza, non salorsa. Un'anima giua disisperata in suo fiore della gioventù si spera che le sia cansata. Chi perdendo sforza, e salute, e biso giovaniles, dei speras che sta ancora che potete lude. In vita de seguire camineras, tantas rectas, certas tortuosas, que instigas pesantes e ligeras. Mas as óperas tuas poderosas e a dan esperas a qui é perdidas que son patente penas dolorosas. De Mosè, sas taulas esculpidas de las seguire, tuas empregueres que son de sos credentes preferidas. Las impones però, tu e diseres, provisto un buono cristiano, fa che los piadosos sottoferes. Fa che lo brioso giovano che ha formato una famiglia aggiualo e presto torresano. Pone bila in coros allegria a chi ha dato una vita nuova, non la lascia schivata d'angostia. Miracolosa fa che la saprova, come entras fatto in suo passato, non lascia questo figlio a coa. In salute, quando l'ha stornato, invenuiato in pes de salute, l'autente disse accorato. Sa lacrimas falende ligetuche, ponzende in olvido tantas penas, ca due babbo de divina luca. Las secas de sos males as cadenas, abisonzosos e desamparados, allevia sas mártores carenas. Non de lascer certo, esmentigados, ogni figlio a scaro e tesoro, torras a sanas os allontanados.
che si impigliano le adu, non li storno, sia fatta, sa volontà di Dio. Grazie. Grazie Capino. Come chiamiamo Piero Sau, di Tiesi, però che vive in continente. Buonasera a tutti. Come ogni anno devo tornare a incontrare i suoi amici alla Simbolo, quindi sono appassionato di poesia, però sono l'unico di noi che è emigrato. Io non vivo in Sardegna, io vivo in continente. E chi vive in continente non pensa ad altro che a Sardegna. E anche pensa alla saita sua, al suo compagno, e viene di intendere notizie, di tornare. Ogni volta su di sé da tornare non finisce mai. Tante volte capita di tornare, di intendere magari di amigos, gai, critica, come gai. Io sono di Esino e ho scritto, credo, un luogo più comodo, tutta poesia a Tiesi. E poi titolata Tiesi da mia. Tiesi, tante volte in memoria, sono tornato in momento di tristura. Deo ti ha lasciato in chi che gloria, partente, che viene ancora creatura. Momentos bonus e di sventura ho passato in questa mia storia. Come che sono 80 sul passato, su di sé da tornare e ti mutato. Fuitte di essi posso progresse, sono merito che due asa in sino, apprezzato da vie su destino, in arte los sittos fa che ponne pes, che accuso orgoglio di essere tiesino, affronta sinimigo a tuos e a trese, tu dase una forza interiore e spingese, sospeso a sonore. Tu dominas un umano circondario, il luogo incantevole situata, finza Nostra Signora Immacolata, ti pregheriglia dai suo santuario. E se unisse, chi in età avanzata pica il sorpezzo nelle suo rosario. A Bavrisca, Bassa e Terraona si sconnotte amata in ogni zona. Però una critica potia sicuro. Forse stiesi già vestono difetto, ti garantisca da posto in corpo suo destino, e a lui ha dato un saffetto che protegge senti di chi non ti svicino. Ma in questo mondo nulla è perfetto, e tu è responsabilità su di esino. Chi si muove da esaita sua ad una limba che è velenosa cua. E questa limba acerba e velenosa, e in ogni luogo si interra di continuo, trascende su che agatta di cammino, magari pulito e bello come una rosa. Non interessa da sieste un ighino, né sieste persona brava e valorosa. Fai da male, lo fai con gusto, ma portasa, del vero e del furto. Certo non es con sageridades de sus tuos superbos habitantes, ma a volte basta un'unità per rendere minores o gigantes. Bisogna che si tratti di che frare se persone che ti sono circondantes. Non serve il sodio se vita terrena, si chiede che santità sia piena. E tu una critica che appogata sei da via e chi merda ad accettato, quindi mette con tutti i difetto di criticare sempre a tutto. Come ti togli da santa. Grazie a Piero. Ciao. E come chiamiamo a Franca Carta da Iolbia. Buonasera a tutti quanti, ben cantato. Io mi ero anche a carta, penso da Iolbia, ma mi sono andata sull'oceano in bottita esattamente, insomma, ho cresciuto zette di lì. Salimba non mi che la dimentico mai, e sono bella importante, presentità appunto come tornato quale uno. E questa iniziativa è stata sempre bella, sarà non battiti fuori dai domo,
Saube nostra la potremmo porre in piazza, no? So che essere costruita in qualche luogo, non piace da tutto, e potremmo narrare qualche cosa del suo nostro su Mattessi, magari non pensa come non pensi, ecco, però è sempre un qualche decoro che si può narrare e che qualcuno ascolta di fare come uno, però vedo questa libertà è bellissima, insomma, in Sardegna, che sia questo luogo e proprio narrare questo che si coordinata, ecco, derisi, è sempre. Questo che avevo scritto l'avevo cominciato tempo per fare ed era un po' completa come, però secondo me non manco completa come. E avevo cercato di riparare a memoria, che questa mi ha domandato questa cosa. Non mi è mai capitato e sono pagata a casa, però mi ha domandato di andare alla memoria ed io vi provo. Se mi primo controllo però insomma. Sul titolo è Paghe o Guerra. It paghe este a fare guerra. Desesperio. Lacrimas, attraghento. It paghe est a fare guerra. Morte. Aschio, torrare a nuda, e de conca de carena, e te vaghe este a fare guerra. Sul bocchidore de precisione, su spizzino famidoso, e te vaghe este a fare guerra. Su dolore pica di sannuese, chi prangene lagrima bruttas, chi infundene su mondo assuconato, e te vageste a fare guerra. Cramalo a Deus, a boghe alta, umanità sofferente, fa che dare sa forza di settare sa vaghe. E te va che sta a fare guerra. E sento amore, accogliti, chiara in cara in corpus a morte, senza compiare, pintos in bandera, sa. Caisse e spaghe bera, e te paghe este a fare guerra. Finito. Grazie a Franca Carta. Come andavo adelante, siamo sul concluo del suo primo concorso di poesia in Basarda, in Caseghe, e siamo a Domenico Cassetto de Seneghe. Un applauso a lui. Penso del Seneghe è quasi un mito a questa signora che ha recitato questa poesia. Appunto, scritto Camilo a Putin e a Samiro a suo contrario pure cadente che ha brigato paioso, che se non sentito una rara
Se uno chiede, due non prima, giusto? Dai. Sa vita del somine sti strana, non si vuole manco immaginare. Sa prepotenzia, si idea balzana, sa mania di guerra comandare. Si imponenzia sul mondo a sopraffare, o chi pensa o non pensa gana. Uno dichiara la sacra guerra, poi fare due sparamos de guerra. Con aereos, bombas e cannones, d'ogni dia si viene a affrontare russos e ucrainos contra pare, con sa gente che muore da montones. Bezzos e giovanellos che anzone senza piedade lo stenne in capistanare. Non hanno né coscienza né decoro, lo sbocche fino a dentro l'omissoro. Isto di mindes os americanos non si vonzano in mezzo a su conflitto, si lean cusso sas armas in manos, vessi più grave su diritto, canto in terra cada impese il rito, bene distrutto colpa e su marrano. Isto di mindes o quasi sicuro che facciamo meso noi spuro. Somene non caesti intelligente, caesti gentile, sincero, educato. E te balle da lì ad armato di sidee, bocchire a terra gente. De continua hidalgo e prepotente che animale veloce infuriato. Pregamos a Deus e a Santos de guardare il pago rotulantos. Grazie a Domenico Cazzetto de Seneghe e diamo a Gigi Angeli de Palau un applauso a Gigi. Grazie, un saluto a tutti. Ora non vi canta più nessuno, prima se andiamo a computare in suo connotto, cantai a tutto. Cantai a Sabemine Domo, stendendo sacramenza in su balcone, cantai a su muratore battendo opera, no, murende, cantai da sopra il lanzo, da una maltedata sacrificante, ecco lo più uso, e cantai a puro su massaio infatti assarato sai bosche che io ti vicinaia e cantaia e questa poesia è titolata Boghe del Sera, cioè a su espor a comprita e zerronata no su massaio infatti assarato e salvoes cantaiata Boghe sera a Boghe sola e canti tu pensato mi teniti auria salorrata vari luca sta terra oltulata in succios a Bertol dai sarato donzi tanto zoccata si sfuettata in palasato un uovo esuerato e un tuncio dessi di passato a sapere che in conta s'arremata ma sì che ti sucanti tu in suento pasendesi che vedi in sa costera moriti casi muri il lamento a ciupire dai suo amore stasera e frisco bala come zuselento e pesente sul nuscoso in saera bisogno fittando in così scena bisogno scomo e pasche di insammento ma non chilco consolo de manera canti d'un nuovo brano pro alimento. Grazie a Gigi Angeli, andiamo da Denanti e chiamiamolo a Giovanni Tette che ha Buonasera a tutti.
stasera che si trattare di un tema un vago antipatico che riguarda la quotidianità della persona in Sardegna. La Sardegna è bella, fruita è varia, Podamonte, Sevares, Sasso bello, animale, se per l'azienda, se gente produttiva, però dai un contatto che si vede in stanotte sul tempo per sempre stata questa via che ha avvelenato l'animo di chi ha travagliato. Per esempio a me 20 anni fa che in Giae in 10 anni succedesse di che mi chimbolesi in carriera dai campagna mia che ho fatto su Passore e non mi lasciasi in inoltre come senza offesa per una Cicerone non le creia la sardo ma struccato sette la troncoli e l'ha fatta a Savura a su chiappo vestito omines de sentido menguentes che mi turbese in s'animo sereno se menende in coro su veleno in passato futuro e in presente s'animo abbolottato mescamente impreato de odio e pieno caso manzano già tenia amore pro savura e sapressa e soprattore e innantisi a saida a passizzare in serentina e ogni che sia un suo amico e hanno scattare un tiquino alla salzare per un compito gratto in compagnia Soriolo la ia de andare a domo prosaezza giaia mia il tratto dai travaglio e a tornare a domo e infine poter riposare già mi l'han causato tutto danno e me l'ha dimenticato già lo bene non ha fatto male solo ene ma meressia tutto a dolomanno e sa trittura che passese sanno che vi proindecire sa quelle ma ite l'ambogato in questa trama a rovinare un fizzo che è una mamma oh mamma dai giughelo per regatora illumina sa mente e i suoi sentitos a so chi ha un pensamento sui filitos a so chi danno son fattende ancora un celeste velo o difensora istende ai gusto mare rozzetitos l'assende in passo sono travagliadores. Grazie. Grazie a Giovanni, Fede e Angela. E come chiamiamo a Gianna Melas, che è una cantautrice, però ha solo uno quello di poesia. Un applauso a Gianna. La che leggere accompagnata Scusate, mi accompagno con la chitarra perché io sono un po' timidina e quindi la chitarra mi aiuta, è sempre stata la mia migliore amica. Giusto senza amplificazione, solo per accompagnamento di sottofondo. Allora, io ho scritto una poesia inizialmente in italiano, fa parte di una raccolta di poesie dedicate alle erbe e alle piante del mio giardino, sulla quale presto spero di pubblicare un libro, per unire in un lavoro artistico le mie due passioni, che sono le scienze naturali alle quali ho dedicato tutti i miei studi e il mio lavoro sia come insegnante sia come naturalista, come ricercatrice, però anche ho sempre avuto questa vena artistica per la musica, per tutto il mondo dell'arte e ho pensato che fare delle poesie dedicate alle piante fosse un modo anche per aiutare il mondo oggi, però invece che pensare in maniera negativa, pensare in maniera positiva, perché ho pensato se tutti iniziano ad apprezzare quello che abbiamo attorno, probabilmente quando tu inizi a amare una cosa è lì che inizi a proteggerla, e quindi la mia missione di divulgatrice è anche attraverso questa poesia dedicata al mirto, una delle piante del mio giardino appunto.
todas leares a luque, dais apozas birdes de samata, apustis, comente branditare su cammino a chi se esteis perdido, te accendes a piano piano de sole vestido. E canto sa vida, canto sa linfa de sa terra, plena de profumos a esencia tua, sas ollas desaparecido, y chopan las festosas en blancos buquets de estami delicados, como módidas mensas de mele, luego alimento brosaderra si vida de su gusto dogue fague innamorare, in noi sus semines tuosos han ad agattare reginas, fruas e tempo che la fine del respirare. Grazie Gianna, Melas. E come llamamos a Roberto Nieto dai Burgos. Un applauso a Roberto. Buonasera. Dunque, io sono stato amministratore comunale, però porta una piddichetta, chi fa l'amministratore si sono incollato a Sagarea fino a non conosco qualcuno dai 40 chimbanni. 40 chimbanni secondo me manca Andreotti per questa. Cioè considerate che sul fascismo è durato 20 anni, sul nazismo che praticamente questo è il rapporto al fascista e me sono nazista puro. E quindi questo amministratore che spesso ha bisogno di, insomma, qualche cosa però si presentare, ringiovanire, no? Si immagine e cade occasionalmente che si parli sull'oceano. Noi comune si incursa, quindi lo sindaco si te fa, li spendere per ingaggiare caddo il bonus e fantino il bonus, però in che questo pari fa che bella figura, però non sempre su gatto costoso vincere e a porta scacchi gatto e non arriva più a cazzo traguardo dopo tutto il vale speso. Quindi questa poesia si intitola da cronaca di una tragica corsa equestre e conta da Svale sull'oceano che è per vistare una gravolata. Da un anno abbiamo settato con pazienza sul momento, su coro troppo ha palpitato per suo prestigioso appuntamento e consumando coro in mano su comune de Bottita investi sinare de Saida proinche su vario e goziano. Sa delibera fatta dovere, su finanziamento istanziato, tutto canto è pagato, Gaffantino, Gatto e Sumeri. E per il resto della popolazione non hanno speso in festa e chena, che hanno fatto su figurone dei Dittia e su Pagliuesiera. Sul sindaco si leata sull'uomo, in su palco della premiazione, parte in soscatto per tenne fuoco, ma su suo fatti direzione, e che hanno avviato si su da esa posta, tutto soscatto schifino in mezzo, solo su caldito bottiteso, piazza invece a sala opposta. La situazione è fantoziana, su gatto spari di mezzo e su bruere, di menne che si porta a perdere o ruere con solo elicottero schircato l'anna. Meda spessegna un rapimento, considerata di strana emergenza, pone in campo una diligenza del ente in chirca su mancamento. Tutto chirca su desaparecido, manco e sera Giovanni Brusca, so carabinieri spuro han battuto, sormole colare scanner denusca, ma oramai sa frittata è fatta, forse scherrutto in carchivoglio, se dattato dotto su galoppatoio, de isse non bala per una tratta. Bornaro Gusta e ministro, cazzo conto non bigresi, arrivi infine a dare ai trese tutta s'equipe di chi l'ha visto. A non da service arrettata, chirchen in tutto so scuzzone, se pesano in bolo fino al sostrone, se postor del blocco in 12 strade. A mezzanotte a si scuro, si speranza e sta sosso, ma sa giustizia nati puro, so scannocchiale sa infrarosso. Dopo 2 dies il municipio tocca a destringere sa tibia.
pro Salezio, pro principio, lui dichiara morto in Libia. Poi su sindaco Sermoito ha fatto su lutto cittadino, ma a Sinterro e su Ronzino vivi su Paolo e Boito. Però in mezzo e su dormento una notizia all'improvviso, a sa gente torna su sorriso che avviene su ritrovamento. Su gatto in nievi di fisso, solo chi non l'ha conosciuto, capreno e gruere figli dotto, adesso scalcurto innanti a esso. Che è venuta sa puntiera, che una talpa è sbuccato, dai noi figli sepultato sotto a due spottiche di terra. Ma su un fino maestracco non hai perduto sin speranza, e a seguire sa transumanza punto ardier de distacco. Purtroppo è stannata gai, con da dire un nacchi, chi sa tanti erina a scacchi, isso non l'abita mai. O forse si non ficcando in razza, inglese, arabo e sardo, ma non batte per sa fazza, che battere lo spuro in ritardo. E che non hanno manco a fune, questa è proprio occasione, chi chiede in amministrazione, molle sippica e comune. Grazie. Grazie Roberto. Come chiamando Fernando Pinas e con Fernando concluiamo sul caso. Applauso. Buonasera a tutti. Sul tema non mancano da trattare sia per la Sardegna sia per il mondo intero. Io ho scritto questa poesia per il spopolamento della Sardegna e si intitola da Vidas Proezzos. Vidas Proezzos dimenticadas, custa varie proesi asrolte, che a isso si sepende a molte dai gioventù abbandonadas. Boidas e dirruttas sus saldomos, simizzantes a carenas antigas, casalderi, cheisalderi, vanas e fadigas, capago nuda palencom. Inue dando viorías a vida, imbaran a vago como sos alenos, de una hemorragia que na frenos, disterro de gioventù de vuida. Festano ancora, sono de rumbas, tornan ancora pagos emigrados, a sarraiginas galo ligados, si que bastin las sendes as umbras. Gai dotto le ancu su camino, pienas a valigias de ammentos, partin a Malagana discontentos, in chilca de un mezzul destino. Vidas che ogni dia per tempezzos, sa scarrela como que ben asicas, de pizzino gioghente futericas, como setti sospizio e provezzos. Grazie. Grazie Fernando. Come abbiamo con Fernando abbiamo finito il suo concorso di poesia. Come ti hanno detto che è una cosita che ho messo con questa. Come tocca alla giuria a decidere che abbiamo scoprito secondo te 3 menzioni e per i tanti andiamo avanti con questo intrattenimento musicale. Andiamo a Franca Burrai De Galtelli, che canta da 2 cantone, e da voi di Franca Burrai chiamato non canta da 2 cantone Purughiera de Montas de Bitti, nome d'arte Sidra. Buonasera, mi sono presentata prima, io sono Franca Burrai, Renzo dai Cartetti, sono autrice e cantautrice. Canto da 7 anni, scrivo le canzoni armeane, solo armeane e riscrivo le cover. Stasera ne canto 2. Una è su una canzone mia che è su Cammino Santa Barbara, è dedicato a Sorminatores. Sorminatores che ha fatto un lavoro di sacrificio. È evidente che Sarminieras, una di quelle che marito mio, questa miniera di Lula,
quando sono rientrata ha scritto questa canzone. Per anni il lavoro del tanno che è un lavoro veramente sacrificato, non solo i uomini ma chi lavora per i uomini. E sul secondo è una cover che è un brano dei Beatles, e io l'ho interpretata a modo mio. Nara, mica sono tempo, spero non pacchizzi dugai, di guerra, di tanto sconflitto, e quindi spero che vi spiegate. Grazie. Grazie. Cammino Santa Barbara.
De Pitti, però del nome d'arte si chiama Sidra e l'hai conosciuto. Buonasera a tutti, sono un piacere essere in Occa. Io canto due canzoni che ho scritto io in sardo. Una si intitola Lizera, questa è un accompagnamento musicale questa. Questa è una canzone che ho avuto il piacere di presentare in Saturne in Nord Italia in occasione della presentazione del suo libro di Chela Murgia a Capadora. Lizera, bolas in susa i toste spera, libera, libera dai zascadenos ancenas, libera es animas sincera, pasquida in sus ambenis arvenas, luquesies et dies serenat, dones a sas animas in pena, dones a sas animas in pena. Dai savi, dai separar belleza, no apaidas riqueza, non ti spanta angustia né vezzesa. Dai savi, dai separar belleza, no apaidas riqueza, non ti spanta angustia né vezzesa. Libera, lizera, libera, libera. Quest'altra canzone invece ha pubblicato appunto da Pennella e sta accompagnata appunto da questa chitarra che è registrata ma è accompagnata da Sebastiano Di Rio. Oggi non veste come potete essere. Questo brano si intitola Asa conoscere ed è una canzone che dedico a tutti i poetas e cade in questa occasione di questa. Cari umano e non si parla
la conosciuta tanto anni fa, che come ti ha sentito io c'ho sempre chi gente bravo cantante chi canta di sacro però solo che bene, come diciamo a Rossano Bandini che non canta una tragantone e andiamo a mostrare che canto sono sui che non hanno capito andiamo su e oltranza a cantare. Quindi Franca ha preparato un'altra sicuramente un'altra canzone. Allora questa probabilmente potrebbe sotto certi aspetti non avere una grande attinenza, ma credo che ognuno di noi ogni giorno dei propri errori, delle proprie situazioni si rivolge a quel grande Signore che abbiamo lassù per chi è credente e chiede perdono di quello che a volte sbagliamo, di quello che a volte diciamo, di quello che a volte vorremmo fare e non riusciamo a fare e chiediamo perdono. Quindi in sardo su perdono, anche perché abbiamo il sacerdote qui davanti. Perdono
Grazie, bravissimo. La terra su sole, dedicata a terra nostra, a Sardegna, a Sardo, non solo Sardo, ma chi è veritano che stima questa terra mentre la stimiamo noi e la rispetta, la terra su sole. Grazie. Serenata l'ha scritto per una coppia di gattetti che si rilassato, quindi un anno poi si rilassato e tenevano una vita, ognuno di casa vita sua. Dopo 15 anni io li ho sempre che si sposai, li ho scritto prima che si era tornato a zoviare, si sono azzoviato, si sono sposato, tennero una creatura e una tenda arrivo. Quindi è stato un augurio che io veramente gli ho regalato quando sono sposato. Serenata, grazie.
Grazie. Se la trovo, ok? Vai. Senza ti
sempre fuori. Tanto, è stata un'impresa antanosa, giuria un'impresa ardua, come ti si narra in italiano. Chi dotti poetas apunti in foras, intra tra intro, potete leggere i pinchi d'Orello. Tanto cominciamo con questa possibilità di leggiare un primo, un secondo, un terzo premio e 3 menzioni. Quindi un vago allargato su premiazione e cada un vago di poesia premiata. Quindi dai, quando ho fatto Deo, cominciamo con questa menzione su 3 menzioni, e uno dei 3 è Gavino Arca di Codronzano. Complimento Gavino. Grazie De Coro, io grazie a sa giuria, altro giorno e mezzo della chiesa. Complimento Gavino. Sattero menzionato poeta esce Piero Sau. Un applauso a Piero. Passando alla 3 menzione, Carmelo Caria Tesariera. Un applauso a Carmelo. Potremmo ringraziare Paolo Ligarese a ottenere un premio in locutoreso è una grande cosa. Passiamo al suo primo 3, su 3 poeta che è risultato il primo concorso di poesia di Basalla di Garzeghe e Franca Carta di Olga. Complimento. Non mi disagio io, ringrazio Meda, veramente è una cosa che mi fa che piace di Meda. Non penso per Aula, è stata proprio una grazia a tutto questo quando dice questa cosa, sono commossa. Grazie. La seconda classificata invece in questo concorso è Sandra Paddeo di Orani. Complimento Sandra. Grazie a tutti, è stata una bellissima serata, ringrazio la giuria per questo premio che ci sta fatto e a Mario, a Dolores e a Rosa per questa bellissima sempre manifestazione che organizzate. A te Rosanna Urmenzo. Il suo primo poeta vincitore del suo primo concorso di Garzeghe è Francesco Gambicano de Battaglia. Complimento a Francesco. Applauso a Francesco.
fece mia da mezzo assolutamente, poi mezzo non pinnato, quello non lo sempre, non panne, mezzo né pelo, su bello sta partecipando, tutto bella la poesia. Comunque, anche che quello da questo riconoscimento mi fa sempre piacere. E mi fa piacere le hai premiata Franca, le hai premiata mia, sinceramente. Per noi sono tutto qui ormai sono anni che vengono per noi e quindi sono tutto bravo, sono poeti chiedi, tutto non potevo vincere. Noi lo facciamo a concorso, giusto per dare sale le competizioni, ma non diamo merito a chi è già usata e non che lo damos a chi non data. Quindi è una competizione sana, una danza che facciamo noi. A noi ci interessa invece a chi gioca da tenanti sa l'invasata, sa tradizione e tutto sull'identità nostra. Questo non interessa da noi e lo che dobbiamo fare è un po' a voi, coinvolgendo il più gente possibile. Noi per questa serata ringraziamo il suo comune che ci ha patrocinato questa serata, ci ha dato una mano, ecco. Ringraziamo tutti i suoi poeti che sono bene, sono da atteso, da ogni luogo, i suoi artisti numerosi, che sono bene, lo ringraziamo e sono puro. Ringraziamo la giuria che è completamente nuova, ringraziamo Giuliana Campanelli, Bonaria Mazzone e Rita De Rosas, poi Salvatore Pinna, già vecchia conoscenza, da iniziare legge poesia con Paolo Salvatore, e Giuseppina Schirru, che è una grande poetessa che ha vinto un saluto tanto bene. Lo ringraziamo, grazie. Mi ha dato un pensierino, ti viene stesse, sa giurata se invece Lucia Pinna ha dato il premio che poteva rendere. Un pensierino volevo dare. Questo coro